Di certo non è sfuggita agli occhi dei più, troppo bella, troppo particolare con quei tratti somatici davvero unici. Nicole Scherzinger, 30 anni, la fidanzata di Lewis Hamilton, neocampione del mondo che di anni ne ha soltanto 23, è stata più volte inquadrata dalle telecamere mentre seguiva ogni attimo del Gran Premio del Brasile, ultimo atto della stagione di Formula 1, fino a liberare tutta la sua gioia quando il pilota inglese della McLaren, all'ultima curva, ha conquistato il titolo iridato. La Scherzinger, nata a Honolulu nelle isole Huei, da padre filippino e madre russo-havaiana, è la cantante del gruppo delle Piusica Dolls. La coppia Hamilton-Scherzinger, inseparabile dallo scorso Gran Premio di Monte Carlo, negli ultimi tempi è diventata la protagonista dei pettegolezzi dei giornali inglesi, per le uscite mondane in varie località del mondo, una situazione però che non ha pregiudicato la vittoria di Lewis nel campionato mondiale di Formula 1.